Dunque, È questa colpa volta tua, è colpa tua. cosa ho fatto? Perché ancora una volta un prodotto professionale. No, è colpa mia. Stavo per dire perché io proprio ho questa passione Esatto. viscerale. Non sapete quanto è stato complicato convincere Giulio a mettere nella sua sala d'ascolto una copia di Genelec. Molto più complicato che farcele dare dal gentilissimo distributore Midiware, che invece è stato iper disponibile a darcene. Va bene, e faccio pubblica ammenda, lo faccio davanti a tutti i nostri follower che saranno diventati, speriamo intorno 500.000. 1000, esatto. E, no, mi sono molto divertito, l'ho trovato molto interessante e indipendentemente dalle considerazioni di natura sonica, mi sono molto divertito con la configurazione di questi oggetti che, lo dico da subito, con l'audio da audiofili al quale io sono abituato, hanno poco a che fare. Bisogna un po' resettare sia le modalità operative, certe cose, sia diciamo, la propria modalità di ascolto, ma vi assicuro ne vale la pena. Però non trarre subito, diciamo, non chiudere subito il video, perché prima devono fare il subscribe. Prima devono fare il subscribe. Dovete dare una mano, perché non è possibile che sono molte di più le visualizzazioni degli iscritti, perché ne abbiamo tantissime di visualizzazioni. Per cortesia, quando venite a visualizzare, cliccate su sto caspita di bottoncino. E cliccate anche, perché questo mi si sono raccomandati di dirlo, cliccate anche sulla campanella, perché così verrete avvisati quando noi mettiamo in linea un video che incredibilmente, tanto è sempre di sabato mattina, esatto, la campanella ve la usate. Vabbè, comunque subscribe e campanella. A tra poco. La Genelec, caro Giulio, Wikipedia dice che è un'azienda finlandese che c'è sul mercato da ben 40 anni, quindi è un'azienda, diciamo, di tradizione. Facciamo vedere. Io, senza andare su Wikipedia, mi sono rifatto alla documentazione allegata, peraltro fatta veramente molto bene. Quindi Genelec, azienda di casse per studi di registrazione, monitor per studi di registrazione. Siccome tra l'altro tu sei stato così bravo da lavorarci sopra e di questo te ne siamo grati, ci racconti qualcosa di queste casse? Dunque sì, partirei proprio dalla differenziazione del termine. Tu stai utilizzando casse, in inglese loudspeaker, nella documentazione loro parlano esclusivamente di monitor. Perfetto. L'obiettivo per loro, per Genelec, è il monitor da studio di registrazione. Che cosa significa? Significa che il tecnico del suono che sta lavorando sulla registrazione o finalizzando il master deve essere messo in condizione di ascoltare esattamente quello che è stato registrato. Non può in nessun modo essere influenzato da una eventuale colorazione, mi si passi il termine, del diffusore che sta utilizzando come riferimento. Quindi lo sforzo strenuo verso il quale chi produce i monitor va è di essere il più neutro, il più fedele possibile, cioè di avere un oggetto che non è interpretativo, come talvolta il diffusore, più che talvolta il diffusore audiofilo è. Questo è votato all'estrema pulizia, linearità, riportare nella maniera più precisa quello che c'è sulla... Anche perché, permettimi Giulio, mentre noi facciamo discorsi di suoni differenti, scelte differenti secondo i gusti, qui il gusto non può avere spazio. Qui il gusto non può avere spazio, no, esattamente, qui il gusto non può avere spazio. Tra l'altro è molto interessante notare il fatto che, contrariamente a quello che poteva essere un monitor storico, prendiamo il progetto LS35. Bravissimo, mi togli le parole di bocca. Esatto. Che nasceva come monitor da camioncino, da studio mobile di registrazione. Queste qui nascono invece, è una, diciamo, si chiamano Genelec Ones, è una linea di Genelec che però il mestiere che fanno è lo stesso, cioè il monitor. Ma lo fanno molto intelligentemente, tenendo all'interno dell'equazione l'acustica ambientale, ed è qui che già comincia a esserci la prima grossa differenziazione. Laddove un monitor da studio di 40 anni fa, 30 anni fa, era in fondo una cassa acustica normale, questa è proprio una cosa differente. Sì, tra l'altro mi viene in mente quanto siano poi il segno dell'evoluzione dei tempi, no? Perché pensa alle dimensioni così compatte, dentro poi, diciamo,
lo diremo meglio, hanno 3 amplificatori, sono a 3 vie con 2 woofer, quindi diciamo una tecnologia interna pazzesca rispetto, se pensiamo alle 3/5 che invece erano delle cassette scatole da scarpe 38, perché Sì. più di un 38 non entrava, ed erano delle casse passive, semplici casse passive. Dunque, cerco di mantenermi compatto nella descrizione. Cos'è che è interessante di queste Genelec? È interessante il fatto che sono pensate per lavorare assieme a una soluzione software barra hardware, che poi vi mostriamo meglio. Quando ti arrivano in casa, ti arrivano con un kit che è costituito da un microfono e da una sorta di scatolotto che va collegato via USB al computer che può essere una macchina Windows o un Mac, sul quale va installato il software di gestione che viene scaricato dal sito della Genelec. Che è un po' poi quello che un po' tutti fanno, anche quelli nel nostro mondo, no? Esattamente. Dopodiché, qual è la configurazione? La configurazione è: dallo scatolotto parte un cavo Ethernet che finisce in una delle 2 porte Ethernet che si trovano a bordo di ogni diffusore, sia il satellite nelle varie dimensioni, ce ne sono mi pare 6 modelli differenti, sia il subwoofer, e anche lì ce ne sono diversi. Quindi cavo Ethernet che arriva dallo scatolotto, entra dentro a uno dei 2 satelliti, seconda porta Ethernet, parte un secondo cavo Ethernet che va nel secondo diffusore. E tra l'altro questo disordine non è vabbè, questo tuo, non è mio, però l'ho sì, fatto tuo, apposta, guardate, certo. Ho scelto un cavo grigio in modo tale che potesse si potesse vedere la chain. La chain, esatto, la daisy chain dei diffusori. A questo punto, una volta avviato il software, di cui vi facciamo vedere qualche schermata, è il software stesso a rilevare la presenza dei 2 diffusori. Che poi, scusami se ti interrompo, nella dotazione di ingressi in vero non eccessiva che hanno queste casse, oltre a esserci un ingresso analogico che è quello che utilizzeremo noi, hanno anche un ingresso AS-EBU digitale, quindi ovviamente di standard professionale, che è un segnale stereo, ma che poi la cassa, grazie alla chain anche per la AS-EBU, entra in un diffusore, esce dal diffusore, va al sub, esce dal sub, va all'altro satellite, e ogni device si sceglie il canale assegnandolo dal software, giusto? Esattamente. Ho capito? Quindi voi dovete pensare che vi sono sostanzialmente 2 livelli di collegamento, uno di tipo logico che è quello network e uno che è quello del segnale. Nella fattispecie noi abbiamo utilizzato l'ingresso analogico in formato XLR sfruttando le uscite analogiche in formato XLR del DAC Aqua La Scala MK2, il quale poi è collegato a sua volta al server JCAT sul quale gira da file. Quindi dal punto di vista del segnale inviato è un segnale in formato analogico bilanciato che entra nei diffusori left e right. In questo caso ovviamente ci sono c'è bisogno di 2 cavi. Se avevamo una sorgente AS-EBU digitale, bastava ovviamente un solo cavo che contiene sia left che right, perché questo è un po', certe volte c'è confusione nell'audiofilo, no? Il digitale contiene già tutti e 2 i canali, all'interno dell'informazione digitale c'è scritto quel treno di bit se è per il canale sinistro o per il canale destro. Dopodiché, sistemato tutta questa cosa che è molto più complicata e lunga a dirla che non a farla, perché poi effettivamente ci ho messo 20 minuti, una volta capito come era organizzato il discorso è tutto molto semplice, e si procede sul software a posizionare in una sorta di matrice di esagoni, al centro del quale c'è il punto di ascolto, i 2 diffusori. Ovviamente qui 2 ce ne sono, il sistema è in grado di gestirne fino a 72, quindi pensate a una spaventosa complessità. Qua veniva quasi da ridere perché il primo preset è stereo, poi ovviamente ci sono 5+1, 7+1, ce ne sono di qualsiasi. Comunque, nella semplicità della nostra installazione, io ho detto al software stereo,
ho posizionato i due diffusori, il destro e il sinistro, a quel punto il sistema... ma poi lo facciamo vedere. Bello, adesso diciamo, lo facciamo vedere Sì. con le schermate via via che lo racconto. Esatto. Dopodiché il sistema ti dice, ok, vuoi procedere alla calibrazione? Sì. Microfono posizionato sul punto di ascolto, e adesso ve lo mostriamo, esattamente all'altezza delle orecchie. La calibrazione, si schiaccia un bottone e partono due swippate, lui si fa tutti i ragionamenti possibili e immaginabili e applica una sorta di compensazione in formato digitale che serve a ottimizzare il diffusore in relazione all'ambiente del quale tu gli devi dire larghezza, profondità e altezza. E non gli è piaciuto molto questo ambiente. Adesso lo spiego. E lui a quel punto farà il possibile per ottenere una risposta, e attenzione, questo è un dettaglio che vi voglio dire. La risposta che lui va cercando è una calibrazione di tipo standardizzato, normato, che funziona per il mestiere di monitor. Quando si utilizzano i software per fare la DRC, cioè la Digital Room Correction, quelli che noi utilizziamo abitualmente sono Accurate e AudioLens. La curva target, cioè come vuoi che venga ottimizzata, sei tu a sceglierla. Certo, ma come del resto anche col Dirac e col sistema dell'Anthem è la stessa cosa, scegli tu dove vuoi andare. Qui non puoi sceglierlo. No, perché lui ti dice, lui ti sta lui ti sta dicendo io te lo calibro per farteli funzionare come monitor da studio. E tu devi essere compliant con quello standard, punto. Ma non solo. Questo mi piace. Ma non solo, succede una cosa interessantissima. Al termine di questa operazione di calibrazione tu accetti quello che lui ha fatto, dopodiché lui zitto zitto ti manda dal server della Genelec via cloud una mail bellissima, un PDF che poi ve lo facciamo vedere strada facendo, impaginato perfettamente, con dei grafici fantastici, dove ti dice, come a me mi ha detto, amico mio, io ho fatto quello che ho potuto, però ho aggiustato la risposta in frequenza e vi mostriamo il grafico, ma dal punto di vista della risposta nel dominio del tempo non vai troppo bene. Insomma, la tua stanzetta della quale sei tanto orgoglioso Però non lo dobbiamo dire ai nostri fan. No, io lo dico perché io continuo a ragionare da audiofilo. Questa stanza è stata messa a punto non come stanza di missaggio, non come stanza d'ascolto. Per cui lui mi ha detto su un paio di parametri stai poco sotto soglia, non fai schifo. E tant'è che come globale valutazione va bene, vai, sereno. Puoi andare. Però su un paio di parametri ha detto non sei proprio bello. È interessante che poi questo PDF che lui ti manda è molto tranchant, cioè se non va ti dice amico cambia stanza. Caro amico ti scrivo. Cambia stanza, cioè non è un problema di quello che c'hai di strumenti, cambia stanza, trovati un altro studio perché questo non va. Va bene, speriamo di essere riusciti a comunicare un po' la stranezza, tra virgolette, che poi non è stranezza per niente per chi lavora in studio di Giulio, per me è stato un percorso di grande interesse, perché noi parliamo tanto di riproduzione della fotografia che a noi piace, della tua tazza di tè, come ami dire, no? Sì. Che poi lo dice anche Ken Kessler, se non sbaglio, inglese del resto non potrebbe essere diversamente, ma vedere anche l'altro punto di vista, cioè dietro il banco di monitoring ha il suo interesse, anche perché non vi anticipo nulla, ma io stando nell'altra sala a smanettare, mentre suonava questo sistema con un pianoforte, mi è proprio sembrato di sentire un pianoforte vero, pianoforte dal vivo, e forse qualcosa significa. Allora, no? sapete, la cosa che lavorando con questi diffusori, insomma, sono un po' di giorni che ci sto lavorando, avevo sempre in testa quella sorta di latente senso di critica, talvolta anche proprio di dichiarato disprezzo da parte del professionista nei confronti dell'audiofilo, perché il professionista, e adesso lo capisco ancora meglio,
punta a un tipo di suono, un tipo di risposta, e per lui è follia pure il fatto che noi diciamo questo amplificatore Del resto lui ha uno una standard, timbria. quindi non è che lui può zazzare molto, No, come si dice a Roma, è quello, è punto. quello. Quindi siamo noi che dalla parte nostra, come dire, svanveriamo certe volte andando a cercare cose che a chi ha fatto la registrazione sembrano del tutto fuori come si luogo. dice, si cerca Maria per Roma, per dire una cosa. Esatto, una cosa intraducibile poi nei nostri sottotitoli, e io ti redarguisco per questo. Va bene, ci siamo dilungati sin troppo, ma secondo me questa volta era necessario, e passiamo a farvi vedere non lo smontaggio, perché questi affari probabilmente si aprono con la fiamma ossidrica, però alcuni dettagli. E non mi sono permesso questa volta di sventrare, ma anche perché ho visto Giulio talmente tremante nello sventrare che non l'ho fatto, ma chi lo sa, che forse un'altra però volta. qualche informazione di natura operativa ve la mostriamo, e dopodiché passiamo alle considerazioni relative all'ascolto. A dopo. Allora, questa volta ci sono io e non c'è Giancarlo, perché ho studiato di più questo oggetto abbastanza particolare. Poveri noi, Giulio. Poveri noi. Allora, dunque, questa è la Genelec che vi faccio vedere intanto dal pannello posteriore, perché è la cosa più interessante. Non prima di avervi detto che metallo, presso fusione in metallo, quindi il cabinet è rigidissimo, evidentemente, ed è un cabinet pensato per impieghi, come posso dire, gravosi, cioè immaginate, stiamo sempre parlando di un oggetto da studio, quindi spostamenti continui, insomma non tutte quelle cautele tipicamente audiofile nel maneggiare gli oggetti. Questo è un oggetto, insomma, piuttosto robusto. Dal punto di vista del pannello posteriore, mi alzo così vi indico le varie cose, è interessante vedere che c'è un on e off che è relativo all'alimentazione, perché questo è un diffusore che ha una sua alimentazione, quindi qua c'è la vaschetta IEC per il cavo della corrente. Dal punto di vista della gestione, abbiamo soltanto ingressi in formato XLR, dimentichiamo gli RCA, e quello che noi abbiamo utilizzato nel corso delle nostre prove è quello che è chiamato analog in. Poi ci sono invece dei digital, cioè degli ingressi digitali, che sono un ingresso AS-EBU e un digital through, un pass through sempre AS-EBU, perché l'idea è che io entro con un segnale che gestisce questo diffusore, riesco con un altro segnale che ad esempio va a un altro satellite o piuttosto a un subwoofer, quindi in un sistema. Diciamo che l'AS-EBU è stereo e la cassa poi si estrapola il canale che gli interessa. E questo lo si fa via software. Dal punto di vista della gestione, perché poi a livello di ingressi abbiamo finito, dal punto di vista della gestione è interessante notare che, a parte questo piccolo dial che serve, diciamo, da potenziometro, noi qui abbiamo questi due banchi di microswitch, e lo metto dritto così si vede meglio. Abbiamo questi due banchi di microswitch che, come vedete, stanno tutti quanti in posizione off, tranne uno che sta in posizione on, dove c'è scritto stored, ovvero questo diffusore, sta utilizzando un profilo di calibrazione che è memorizzato in questo caso sul computer che glielo invia. È evidente che la Genelec ha anche pensato a una configurazione dove uno non utilizza il computer, vuoi perché non è capace, vuoi perché non lo vuole utilizzare, e quindi può gestire il comportamento del singolo diffusore utilizzando questi piccoli switch. Quindi abbiamo il roll off del basso, bass tilt, treble tilt, quindi sono regolazioni in gamma bassa e in gamma alta, la disabilitazione del LED, livello e altre regolazioni. Questo grafico, un po' criptico, però in realtà ti sta dicendo cosa fa ognuno degli switch che stanno qui accanto. Ad esempio, vedete, treble tilt ti dice sostanzialmente che c'è un abbassamento dell'emissione in gamma alta, lo stesso accade con bass tilt dall'altro lato. Ora è evidente che questo diffusore può essere, come dicevo, utilizzato anche in una modalità operativa
che non fa ricorso al PC. Però nello stesso libretto di istruzioni del diffusore da parte della Genelec ti dicono anche molto chiaramente che se vuoi sfruttare al meglio questo diffusore per come è stato concepito, progettato, realizzato, è fortemente consigliata la configurazione attraverso il PC e il loro software, cosa che vi facciamo vedere poi in sala di registrazione. Dal punto di vista della dotazione di driver, Vedo che ti sei affaticato, Giulio, è pesante. sì, è più di circa 5 kg. 5 kg, ecco. Dal punto di vista della dotazione dei driver, allora c'è un doppio woofer che non vedete, ma che forse si può intuire. Vedete in questa intercapedine? Sì, tiriamo su una luce, Giulio, magari illuminandolo. Magari illuminandolo, qua si vede la membrana. È uno strano woofer di forma oblunga, quindi ce ne sono uno sopra e uno sotto, quindi uno qua e uno qua, posti al di sopra di questo coassiale che contiene midrange e tweeter. Dal punto di vista dell'amplificazione interna è interessante notare che ogni driver ha il suo amplificatore separato, quindi anche dal punto di vista poi della gestione della potenza inviata al diffusore attraverso il sistema di gestione elettronica, qui gli si semplifica la vita, è più complicata a livello realizzativo, ma poi a livello di gestione ogni amplificatore gestisce sostanzialmente un singolo driver, tranne i due dei woofer che stanno messi in parallelo. I woofer emettono direttamente su questa flangia metallica, che come vedete poi qui sopra è leggermente distaccata, e la configurazione del sistema, altro sforzo, è in bus reflex. Infatti qui c'è il condotto d'uscita con una forma piuttosto particolare, che è quello del bus reflex. Ultima annotazione: il diffusore poggia, lo faccio vedere, su questo piedino realizzato con un materiale resiliente tipo gomma, che quindi in qualche modo lo disaccoppia dal piano su cui poggia. Però è interessante notare che nelle istruzioni è specificato che è pensato il diffusore anche per lavorare in questa posizione qui, in posizione orizzontale, che poi, se pensiamo, è la tipica posizione sopra al mixer, sopra il banco del mixer. Ovviamente per fare questo si tratta di svitare l'attacco di questo piedino in gomma e posizionarlo sotto. E naturalmente anche a livello, artificialmente a livello software verrà individuata la posizione in modo tale che comunque l'emissione verrà poi in qualche maniera adeguata al fatto che sta posizionato in verticale o in orizzontale. Quindi insomma è una macchina piuttosto complessa e, come dicevamo in apertura, sicuramente molto diversa rispetto a un classico diffusore audio hi-fi al quale siamo abituati. Tuttavia ci è sembrato molto interessante e ci faceva piacere condividere con voi questa particolarità tecnica di questi diffusori Genelec, che dopo questa forse sin troppo lunga descrizione ci andiamo ad ascoltare in sala d'ascolto. A dopo! È la prima volta che non ci troviamo così tanto d'accordo. No, non ci troviamo tanto d'accordo, ma I nostri follower si preoccupano. no, non devono preoccuparsi. Fra moglie e marito. Esatto. Allora, dico la mia. Vai. Dico la mia e poi dopo tu dici la tua. Allora, è evidente che si tratta di un tipo di ascolto completamente differente rispetto a quello al quale io sono abituato, ed è quello con il quale da 40 anni, come dire, Giochi e convivo, mi diverto, apprezzo, non apprezzo. Qui il problema per me è stato fare tabula rasa di tutte le mie griglie di valutazione. Certo. Io ho delle griglie di valutazione, nel corso degli anni mi sono costruito. Se sto ascoltando un apparecchio da 100 euro, certo non posso applicare la stessa griglia che utilizzo quando ascolto e recensisco un prodotto da 50.000, 100.000, qualche volta è capitato. Qui però ho dovuto fare un reset completo. Se uno uno come me, diciamo, ha questo tipo di atteggiamento, cioè di dire ok,
dimentichiamoci per un momento quello che abbiamo ascoltato e proviamo a capire qual è l'impostazione, la filosofia di questo prodotto. Le Genelec diventano molto interessanti. Ora, io non so dirti se poi tutti i monitor da studio sono altrettanto interessanti, non ho esperienza per poterlo dire, quindi con molta modestia dico queste sono le prime che ascolto in una condizione controllata. Allora, la capacità di tirare fuori quello che c'è nella registrazione a costo di sbattertelo in faccia nella maniera più sgradevole possibile, perché ogni tanto uno dice sì, ma mamma mia, è notevole, è notevole. Però del resto è anche un po' quello che devono fare. Per me è stato molto interessante. Allora, le Genelec sono delle casse da circa 2.500 euro l'una, quindi costano tanto, ci si porta a casa 3 sezioni finali per cassa, perché poi alla fine è così, quindi un diffusore particolare, un diffusore dal punto di vista della tecnologia applicata credo sia una delle tecnologie migliori, e senza dubbio Genelec, per quello che ne so io, si inquadra all'interno di prodotti di gamma molto alta, perché del resto popolano gli studi di registrazione migliori e sono un po' uno standard, come era la Barco per i proiettori, che si chiamavano Barco e non si chiamavano proiettori, no? A me è piaciuta tanto la capacità di restituire esattamente quello che c'è, perché certe volte queste fotografie che fanno certi impianti hi-fi un po' sbiadite, un po' troppo gonfie, un po' di qua, un po' di là, per andare incontro ai gusti e le esigenze degli ascoltofili come noi, certe volte un po', diciamo, non voglio dire che mi annoiano, ma mi saturano. Quindi quella mette a zero completamente e ti dice questo è quello che c'è, poi dopo se tu ne vuoi la nuda verità, la nuda verità. E poi ripeto, le ho sentite anche a distanza da un'altra stanza, mi sembrava quasi di sentire lo strumento dal vivo. Certo è che diciamo a lungo andare potrebbero anche risultare un po' affaticanti, e una scelta un po' diciamo di nicchia, difficile da fare in un ambiente di ascolto domestico. Pur tuttavia, Sì. voglio specificare che la Digital Room Correction che la Genelec applica così, veramente con uno schiocco di dita, e che invece per me insomma è un'attività un po' complessa che mette in ballo tante conoscenze, tanti software, tante cose. La room correction paradossalmente è quasi una tecnologia che è estremamente migliorativa proprio per l'ascolto domestico. Sì. Cioè, se tu hai un ambiente che funziona malino, non dico terribile, un ambiente che funziona malino, con il sistema Genelec, pum, in 448 hai tirato fuori il meglio che potevi tirare fuori da quell'ambiente. E francamente non è poco. E vi assicuro, ne ho utilizzati tanti di software per la Digital Room Correction. Questo della Genelec è il più facile di tutti. Perché è il più facile di tutti? Lo abbiamo detto poco fa. Perché non ti chiede a te utente di definire la curva target verso la quale vuoi andare. Lui di curva target ce n'ha una sola, la verità assoluta, quella diciamo da norma. E quindi in un attimo la regolazione è fatta. Il difetto, e mi infilo nelle mie scarpe nelle quali già mi trovo, è proprio per uno ansiogeno come me, il PDF che il sistema mi ha inviato. Sì. Perché io non ci dormo la notte, nel senso che me l'ha spedito via WhatsApp e dice guarda un po'. Ma sì, perché se io non arrivo al punteggio 100% su tutti i parametri mi sento male. E dopo aver fatto credo una trentina di test ho capito che dentro questo ambiente, che io ritenevo essere un ambiente molto ben suonante, io non ci arriverò mai. Per cui, ecco, anche lì va un po' preso con le pinze. Però io direi di trovare una sintesi. Qualcuno diceva la verità ti fa male, lo so. Sì, nel senso che le Genelec sono la verità assoluta. Chi ama la verità assoluta
non credo che abbia molte altre scelte. Beh, insomma, questa è sicuramente una strada per arrivare a quel tipo di nuda verità. In quanto, ecco, come dire, sistema che si propone un obiettivo e lo centra pienamente, non posso che togliermi il cappello. Per noi l'esperimento di questa prova È stato molto è interessante. stato interessante, però l'obiettivo non era quello di dire ai nostri follower vi stiamo consigliando un prodotto veramente da mettervi in casa. No, volevamo soltanto provare a raccontare che differenza c'è tra un sistema da studio e un sistema domestico, portando dentro un ambiente domestico come questo, quando anche ben suonante, un sistema da studio. E ci siamo resi conto che effettivamente sono due mondi parecchio differenti. Io non escludo che a qualche audiofilo una strada di questo genere possa piacere molto e dargli anche tante soddisfazioni. Anche perché tieni conto che con il sistema che ha Genelec tu hai praticamente lo stesso suono quasi ovunque. Perché allora, diciamo che se ti applichi, se ti attieni alla ricetta, tu dovresti essere in grado, intervenendo non tanto sul sistema audio, come fa l'audiofilo che dice cambia i cavi, cambia i piedini, no, cioè, ripeto, il PDF che mi è arrivato a un certo punto mi ha detto amico, se non ci riesci, cambia la stanza, cambia casa. quindi mi ha detto vieni col martello pneumatico, tiriamo giù qualcosa. Vabbè, quindi insomma, prova veramente molto interessante. Avevamo, come dire, un'idea, ci eravamo fatti un'idea e la prova insomma, ci ha confortato in questa strada. Quindi che vi sia piaciuto o meno, campanella E subscribe e continuate a seguirci. e fateci sapere se la prova vi è piaciuta Assolutamente. nei vostri commenti. Ciao, A presto. buona serata. Ciao.